Lei, amore, sono dei bastardi, dei figli di buttana, sono, preistorici che devono, se non si sparano le bombettine della buttana delle loro mamme, non sono contenti, figli di buttana, maledetti, ma io spero che vi cadano tutte quelle mani, vi devono cadere. Maledetti, bastardi, schifosi, schifosi, e chissà quanti animaletti in strada state facendo morire, bastardi, bastardi, medievali, le bombette, le bombette, qua sono i figli di buttana, qua, sono contenti, proprio qua. Amici qua morti, perché tanto, questi bastardi, maledetti, gli di buttana, bastardi, sei buono, Gip, sei buono, amore. Bastardi, gli vogliamo fare morire, figli di buttana, dovete morire voi, e i vostri fuochi di merda, maledetti. Ora fanno proprio le bombe, perché se no, non si sentono realizzati, bastardi, ecco che qua c'è, in panico, in panico, bastardi, maledetti. Maledetti, guardati, poverini, poverini, figli di buttana, bastardi, maledetti. Schifosi, dovete morire, schifosi di merda, bastardi, macino sano, belli miei, novi, questi medievali, schifosi. Bella lei, amore, stanno finendo i coglioni di spararsi le bombettine delle loro, buttane delle loro manne. Vai dentro, amore, vai dentro. Bastardi, maledetti, maledetti bastardi.